Quante volte coi pensieri Ho scarabocchiato il cielo Quante volte l'ho pregato Incredibile ma vero Quante volte trattenuto Nella giacca la mia vita Quanti amori ha preso il vento Come sappia tra le dita Cerco un passo dopo un passo Qualcuno che mi porti via da quale E lavare questo viso Arruginito e sporco di città Perché giorno dopo giorno Chiarò però il silenzio con le mani Questi sogni di cartone E poi martone su martone Ricomincerò Quante volte ho bussato Alla porta di qualcuno Ma una voce rispondeva Non ci abita nessuno Quante volte ho camminato Sopra il filo di un discorso Dentro il cerchio della luna Quante lacrime d'inchiostro Perché passo dopo passo In mezzo alle frustate della gente Girea la mia fortuna Come una ballerina sulle porte E poi ancora giorno dopo giorno Lasciare questo male di cemento Per ascoltare il grande cielo Che avremo fare il dito E non tempo oggi su Se la sua soffia La mia noia Non posso più Restare sera E allora giorno dopo giorno Che scioglierò le frecce Il mio passato Quante volte ho mangiato E vincerò di nuovo Tutto a capo Perché passo dopo passo Inciamperò di nuovo Un sorriso Lasceremo l'amnistezza E buccheremo il cielo Questo cielo Che ho invito Sola, sola Soffia un'aria Nuova Passa il vento Ma che aspetto ancora Di nuovo Sola, sola, sola Soffra questa mia carola Vesta sale Questa mera E sopra il cuore E dopo solo, solo, solo Bene amici Ed ora brindiamo alla vincitrice Della diciottesima edizione Del festival di voci nuove Tanti regali ma quattrini niente No, un momento Ci sono anche quelli Ah E c'è anche un invito a cena A casa del sindaco Sì, però io non sono sola Ma veramente La presenza di un'altra persona Non era prevista Per me non era previsto L'invito a cena Faccia una cosa Si porti il cantante rock Non è una bella donna ma Perlomeno è patriottico Finalmente Da qua, ta rego io Sì, grazie Ce l'ho fatta, hai visto? Come sei carino però Dimelo ancora Dimelo ancora Dimelo ancora Ma che fai? Che facciamo? Che facciamo? Dimelo ancora